E' un ragazzino, forse. Da ragazzino, forse. Ah, da ragazzino. Oh, zio. Uno, due, tre, quattro, cinque. Non l'ho deciso da solo, ma... Gli alfa di cosa? Eh? Di sto posto di merda. Questo posto di merda. Questo posto di merda. Questa terra. Casa mia. Hai detto bene. Casa tua. Non mia.